del Figlio e dello Spirito Santo. La grazia del Signore nostro Gesù Cristo, l'amore di Dio Padre e la comunione dello Spirito Santo siano con tutti voi. Fratelli e sorelle, per celebrare degnamente i santi misteri, riconosciamo i nostri peccati. Confesso a Dio Onnipotente e a voi, fratelli e sorelle, che ho molto peccato in pensieri, parole, opere e omissioni, per mia colpa, mia grandissima colpa. Supplico la beata sempre Vergine Maria, gli angeli e santi e voi, fratelli e sorelle, di pregare per me, Signore Dio nostro. Dio Onnipotente abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Amen. Pace intera agli uomini amati dal Signore. Noi ti lodiamo, ti benediciamo, ti adoriamo, ti glorifichiamo, ti rendiamo grazie per la tua gloria immensa. Signore Dio, Re del cielo, Dio Padre onnipotente, Signore Figlio unigenito Gesù Cristo, Signore Dio, Agnello di Dio, Figlio del Padre, tu che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Tu che togli i peccati del mondo, accogli la nostra supplica. Tu che siedi alla destra del Padre, abbi pietà di noi. Perché tu solo il Santo, tu solo il Signore, tu solo l'Altissimo Gesù Cristo, con lo Spirito Santo, nella gloria di Dio Padre. Amen. O Dio, che in Santa Caterina Siena, ardente del tuo spirito di amore, hai unito la contemplazione di Cristo crocifisso e il servizio della Chiesa. Per sua intercessione concedi al tuo popolo di essere partecipe del mistero di Cristo, per esultare quando si manifesterà nella sua gloria. Egli è Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen.
Dalla prima lettera di San Giovanni Apostolo. Figlioli miei, questo è il messaggio che abbiamo udito da Lui e che noi vi annunciamo. Dio è luce e in Lui non c'è tenebra alcuna. Se diciamo di essere in comunione con Lui e camminiamo nelle tenebre, siamo bugiardi e non mettiamo in pratica la verità. Ma se camminiamo nella luce, come Egli è nella luce, siamo in comunione gli uni con gli altri e il sangue di Gesù, il Figlio suo, ci purifica da ogni peccato. Se diciamo di essere senza peccato, inganniamo noi stessi e la verità non è in noi. Se confessiamo i nostri peccati, Egli è fedele e giusto tanto da perdonarci i peccati e purificarci da ogni iniquità. Se diciamo di non avere peccato, facciamo di Lui un bugiardo e la sua parola non è in noi. Figlioli miei, vi scrivo queste cose perché non pecchiate. Ma se qualcuno ha peccato, abbiamo un paraclito presso il Padre, Gesù Cristo il giusto. È Lui la vittima di espiazione per i nostri peccati, non soltanto per i nostri, ma anche per quelli di tutto il mondo. Parola di Dio. Benedici il Signore, anima mia. Benedici il Signore, anima mia. Benedici il Signore, anima mia, quanto in me benedica il suo santo nome. Benedici il Signore, anima mia, non dimenticare tutti i suoi benefici. Benedici il Signore, anima mia. Egli perdona tutte le tue colpe, guarisce tutte le tue infermità, salva dalla fossa la tua vita, ti circonda di bontà e misericordia. Benedici il Signore, anima mia. Misericordioso e pietoso il Signore, lento all'ira e grande nell'amore, non è in lite per sempre, non rimane adirato in eterno. Benedici il Signore, anima mia. Come è tenero un padre verso i figli, così il Signore è tenero verso quelli che lo temono, perché Egli sa bene di che siamo plasmati, ricorda che noi siamo polvere. Benedici il Signore, anima mia. Ma l'amore del Signore è da sempre, per sempre su quelli che lo temono, e la sua giustizia per i figli dei figli, per quelli che custodiscono la sua alleanza. Benedici il Signore, anima mia. Perché ai piccoli hai rivelato i misteri del Regno. Alleluia, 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 alleluia. Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Matteo. Gloria a te, Signore. In quel tempo Gesù disse: Ti rendo lode, Padre, Signore del cielo e della terra,
perché hai nascosto queste cose ai sapienti e ai dotti e le hai rivelate ai piccoli. Sì, o Padre, perché così hai deciso nella tua benevolenza. Tutto è stato dato a me dal Padre mio. Nessuno conosce il Figlio se non il Padre, e nessuno conosce il Padre se non il Figlio e colui al quale il Figlio vorrà rivelarlo. Venite a me, voi tutti che siete stanchi e oppressi, e io vi darò ristoro. Prendete il mio giogo sopra di voi e imparate da me, che sono mite e umile di cuore, e troverete ristoro per la vostra vita. Il mio giogo infatti è dolce e il mio peso leggero. Parola del Signore. Lode a te, o Cristo. Cari fratelli e sorelle, che nel Vangelo, che è lo stesso Vangelo della festa di San Francesco, Signore Gesù loda, chiedendo lode Padre, Signore del cielo e della terra, perché hai nascosto queste cose ai sapienti, ai dotti, le hai rivelate ai piccoli. Sia Santa Caterina sia San Francesco sono piccoli, semplici, ai quali il Signore Dio rivela le cose nascoste, il mistero di Dio. Che cosa è il mistero di Dio oggi? La prima lettura ci dà una parte. Il mistero di Dio è il mistero della luce. Dio è luce, in Lui non c'è tenebra alcuna. Veramente la luce di Dio sarebbe diversa che lo vediamo, la luce del sole, la luce della lampada. Ma però i santi sanno che cosa sia la luce divina. Sono amici di Dio, gli uomini della luce. Oggi Santa Caterina stamattina nell'ufficio ci ha detto: io ho visto e gustato con la luce dell'intelletto della tua luce, il tuo abisso, o Trinità eterna. E poi la bellezza della tua creatura. Il mistero di Dio soltanto si può capire nella luce divina. Guardando, vedendo Dio nella sua luce, anche vediamo noi stessi. Santa Caterina vedeva la sua bellezza come creatura di Dio, creata ad immagine di Dio. Quindi già conoscere Dio ci porta a conoscere noi stessi, l'uomo, chi sono io, chi siamo noi. Ancora oggi nella prima lettura San Giovanni dice: se diciamo di non avere peccato, facciamo di Lui un bugiardo e la sua parola non è in noi. Se qualcuno dice così, che cosa manca a Lui? Manca luce. Perché se in questa basilica non c'è luce, non possiamo riconoscere ciò che realmente è in questo mondo, ciò che sia brutta, sia bella. Quindi ancora Santa Caterina stamattina ha detto: non soltanto io sono una creatura bella di Dio, ma lei diceva: tu sei il vestimento che ricopre la mia nudità. Nella luce divina anche vediamo la nostra nudità, debolezza umana. San Francesco direbbe: io sono il più grande peccatore del mondo.
Come mai gli amici di Dio, gli uomini della luce, dice io sono più grande del peccatore? Perché la luce divina illumina noi stessi, sia la bellezza, sia che proteggia. Quindi abbiamo bisogno sempre di avvicinarci alla fonte della luce. Qualche giorno fa un confratello mi ha trasmesso una frase del parola di Cardinale Parolin, il segretario della Santa Sede, che lui ha detto l'Europa ha perso la fede e ha anche perso ora la ragione. Detto, lasciando il fonte della luce si perde anche il lume della retta ragione. Oggi anche Santa Caterina spesso ha detto luce dell'intelletto come tono di Dio, tono della fede. Quindi oggi Santa Caterina, patrona d'Italia, anche d'Europa, veramente intercederà per noi. La Chiesa celeste e la Chiesa sulla terra non sono separate, sempre una sola Chiesa che è fondata dallo Spirito Santo. Quindi modello della fede Santa Caterina, ma anche un modello effettivo che con la sua intercessione sicuramente intercederà la grazia dello Spirito Santo che illumini noi tutti. O Santa Caterina, con il tuo amico, nostro Padre San Francesco, prega per noi. Fratelli, celebrando la festa di Caterina a Siena, donna ricolma del dono di eccezionale sapienza unita a grande concretezza, presentiamo a Dio Padre la nostra preghiera dicendo: Ascoltaci, Signore. Ascoltaci, o Signore. Per la Chiesa, perché seguendo l'esempio delle vergini sagge del Vangelo, sia sempre pronta nell'accogliere il Signore che viene. Preghiamo. Per il dialogo tra gerarchia, i teologi e i fedeli, perché nel rispetto dei ruoli si costruisca nella comunione il futuro della Chiesa e del mondo. Preghiamo. Ascoltaci, o Signore. Per gli uomini di fede, perché non abbia paura di intervenire nella scena politica italiana e mondiale, portando coraggiosamente il loro contributo. Preghiamo. Ascoltaci, o Signore. Per il nostro Paese e per l'Europa, perché vi siano incrementante la libertà fondamentali dell'uomo e la ricerca della giustizia e della pace. Preghiamo. Ascoltaci, o Signore. Per le donne della nostra comunità, perché con la loro presenza e il loro servizio arricchiscano la vita e la gioia di tutti. Preghiamo. Ascoltaci, Signore. O Dio, che in Santa Caterina hai donato alla tua Chiesa un faro di sapienza evangelica e di santità, ascolta le nostre preghiere
perché sul suo esempio possiamo crescere in sapienza e carità. Per Cristo nostro Signore. Canto Vero Pane a pagina 184. Pregate, fratelli e sorelle, perché il mio e vostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. Accogli, o Signore, questo sacrificio di salvezza che ti offriamo nella festa di Santa Caterina, perché sostenuti dai suoi insegnamenti, con più fervore possiamo rendere grazie a te, Dio vivo e vero, per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere, fonte di salvezza, rendere grazie sempre e in ogni luogo a te, Signore Padre Santo, Dio Onnipotente ed Eterno. Dei tuoi santi che per il regno dei cieli hanno consacrato la vita a Cristo, noi celebriamo la mirabile opera della tua provvidenza che richiama l'uomo alla santità dell'origine e gli fa pregustare i doni per lui preparati nel mondo nuovo. E noi, uniti agli angeli e ai santi, con voce unanime cantiamo senza fine l'inno della tua gloria. Sono pieni della tua
Santo sei tu, Padre, ed è giusto che ogni creatura ti lodi per mezzo del tuo Figlio, il Signore nostro Gesù Cristo. Della potenza dello Spirito Santo fai vivere e santifichi l'universo e continui a radunare intorno a te un popolo che dall'Oriente all'Occidente offra al tuo nome il sacrificio perfetto. Ti preghiamo umilmente, santifica e consacra con il tuo Spirito i doni che ti abbiamo presentato, perché diventino il corpo e il sangue del tuo Figlio, il Signore nostro Gesù Cristo, che ci ha comandato di celebrare questi misteri. Egli nella notte in cui veniva tradito, prese il pane, ti rese grazie con la preghiera di benedizione, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti, questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, ti rese grazie con la preghiera di benedizione. Lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Diciamo la tua morte, Signore, proclamiamo la tua risurrezione nell'attesa della tua venuta. Celebrando il memoriale della passione redentrice del tuo Figlio, della sua mirabile risurrezione e ascensione al cielo, nell'attesa della sua venuta nella gloria, ti offriamo, Padre, in